Con il coniglietto Pasquale. Un grande e bello coniglietto che fa cacca di cioccolato. Ops, forse quello non lo dovevo dire. Ma lui è nato a Pasqua, mangia solo a Pasqua e ti ruba la Pasqua. È il cugino di Conilletto Angurietto, eppure lui è molto più cattivo, infatti. Conilletto Angurietto non ruba angurie, mangia solo quelle del suo raccolto. Mentre lui, anche se è un uovo, le ruba sempre le uova di cioccolato. Le sue preferite sono le Ferrero Rocher, ma gli piacciono anche le altre.